Scusi, mi sa dire che ora è per piacere? Io? Sì, sì, che ora è? Sono le ore di ieri a quest'ora E ieri a quest'ora guardo bene nell'orologio qui della torre, quasi l'una E tu che ci fai a quest'ora in giro per Galatina? Fallo la fisica Ah, mi sembra una buona idea, andiamo allora Scusi, mi sembra una buona idea Scusi, mi sembra una buona idea Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! Grazie a tutti! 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 Razie a tutti! Grazie a tutti! Tutto questo è notte del rato! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.